Dai pa, adesso stai Luca, perché non vuoi venire con me in maniera da guido il sporchiccio? Stiamo su da dove, pa L'abbiamo che è il gassalupo in tutte le province Guarda che io sono vegano Ma non dovete lasciare il cassetto di lì in cima internet Della sviluppo che si imprezzano del sas Mia, ma non è basta Ma cosa dite? Chi è senza carne? Luca, intendo lì e vuole la carne No Sì, invece, crede? E' mica vera E per farla fu ieri e va a misa anche io Ma il set Nooo Nooo Nooo